Il poverino Giovantisi, che le tornano. E diceva, spindi mio ogni anno palanco per fare il funerale, perché tu il suo buttai via. Niente casa di morte. Levo la gabbia dei cuneci, te tira via la trameso. La misura le gesto, è proprio come che era da un uomo. Le grande gesto, lungo gesto, te mette su una coperta strassa che ti copre te vedi che la rete, via la rete, sei un po' di cagature. La mette dentro. Dopo il capite in cima, ti vendate la copertina in sé, anche dopo un momentino della terra, è preciso. Perché il mio compagno del povero Cavalieri, che lui gli era messo addirittura una casa del Mogaro, di altro, uno con il filo a destra e a sinistra, e dopo un seno, che capito, alto, bello, tutto imbuttito. Si è smarcito sui vita, poi lo so come la me. Spinti i miei soldi. E però poi mio padre, qualche è morto, me, a Giuntisi, con mio fratello Agiri, quando è morto, che fa? Era me, mio fratello Agiri, lui Agiri però aveva molta fiducia di me, anche se io a 15 anni, e mi ha domandato un parere, che vendia le case dei morti, diceva, cosa costano questo, cosa costano lei, lui le fotografie, dopo lui gli fa niente asulo, perché era un magazzino asulo. Dunque da lei dai che era che costa di meno. E difatti che era che costa di meno. E insieme a questa cosa nostra stava lì. Però se aveva un bel crocifisso insieme, quando è quacciato, no? È quacciato insieme un crocifisso in testa da portancino, dopo di sfide. E difatti che ha messo il crocifisso insieme. Poi, dopo 4 manine dove chiedo dell'abitare, e dopo suo figlio, Gianluigi, che ci ricordo mo', con la sua borsettina al cassaire, appena che era portata alla morte, desvidava il crocifisso, a po' le maniglie, portava a casa, no, e per andare a morte. Ecco. Che tenuta ma? Che tenuta ma, però, perché ho detto una parte 200-300 lire perché le maniglie lì il crocifisso. Bisogna allora, io essere... terreno l'ho letto 4 volte dal più. Questa che era giovantissima. Vedi. Però era giù. Qualche l'estate l'abbiamo messo nel forno, come mamma. Sì, quando come che si dice? Si riesuma. Si riesuma. E l'ho messo nel forno di mia madre. Ma siccome lì comprai prima un terreno, io non qui a comprare meglio di mamma era molto buono. E io comprai. E lì Gian, Caggiano, Francesco, che giovedì, sono là che ho un setto padre, mi domandò le furie, va bene, verde? E sono nato. Cosa hai visto? Niente. Ho visto, no, tutto consumato, però la pelata, dove c'è pagliose, metti nella cassettina, poi metti dentro là, e non c'è fatto il malco, la testa destaccava completamente nel vena. Ho fatto il ricordo del papà, qualche scopasso la pelata, dopo dentro la cassettina. Ma non avevi paura? No, mia paura. C'è scompagno di te se mega da che 20 anni. Metti da che 20 anni sei buono sensic. Dopo quanto mi riassume, te mal che entrano dopo un tolte giacca questa, ma mi ricordo che la giacca era un po' un baron. Tu queria poi che era un mi ricordo, era bello. E il passaggio della vita, che mi fa sembrare a te, e se quei dite scampet, te men che in che, perché la fortuna di scampare deve più di ieri. Perché si scampate domani, siete molte, pensa di sé. Tutti dicono che sono credenti e abbiamo la fede a Dio piacendo, se ti piace a Lui. Però Yupi, che è stato un maestro dei pensieri religiosi, se fa scarpolì Yupi, e capisci io, si scarpolì io la Minello, sai che era la Minello?
Mentre sapeva un numero, tutti sei, un po' più basso, e due ciudine di su mezzo, altre ciudine, ferrasì, Ah, sì, sì. e poi uno, dopo era il curusele, le cue del curusele, ecco, dopo lì era una specie di tu di ferro, e dopo giri di nuovo, un battio, bisogna battere le suole. sciole. Ecco, oggi è una macchinetta che tira un po' le scarpe e stai giù per il cantao. E gli andava a finire e cantava, ma io sono contento. Perché sei contento giù qui? Perché in che scampen deve vedere. È passato qui da te, piansia così deve. Perché che scampen di meno, vedere. Scampen meno, filosofia, mais bicchiere, adesso te ne diventa mal per la stupidare. Bisogna togliere, meglio detto a mia moglie, fammi andare, saranno i figli, perché mi sei intenzione di non decisione, ma insomma la mamma sta via bene, via là, ti dispiace perché quando tira fuori, dopo di 200-300 euro, sono verso. Voglio mettere davanti testa, siccome è su. Un altro lavoro con un paio di Lega faceva su elettrico, però si perde dai. Sbatti siete in Barsuber grande, isolato, perché ha mangiato qui, è riuscito a una cosa, che da che sarà magari il mio, che gli direi a casa, dell'area giù che della bandera, sarebbe una bella cosa, però là si perde. A comprare mescola là contro delle... Ma è bella quella. La menava bene, poi la piazza poi lei perché anche nel sud la mattina capisci sentire un po' dopo un po' la spasso, dopo la sbasso un po' la alza, capisci? La volta almeno come il ventilatore, meno male che il ventilatore l'hanno visto sulla camera. Tutte robe che lei a fare, le mie perché il capisci mio, i soldi spendere. Un po' del zio Bigio, e io porta fare una firma, ma fottano là, se figlio mai di zio. Mentre questo figlio fa, sta del zio Gianni, hop, e fa polizia. Fa che la fidea, tu c'è poi non so se il rito. Dice, la io da zia, genere che era le scarpe, no? Che era San Giorgi. Ed ero naturalmente sull'ero suo papà, ero stretto, c'era io. Era una brutta roba perché questo mi porta via l'asen era bene, che era spino, non quando io ero stato in tempo, c'è un casino. Mi è successo che quando sono pure ho portato il confetto. E lì la bianca mi aveva detto vicino a me ero con così. Ma sì, sono contento per sposare, bravo, bene, bravo Bianca, te stai attento, lo dice a me. E poi te Bianca, mi ha detto, dai, se non saprò sul suo fa un pace, no, è pace è mio. Mi vuoi bene, è mio, scusa, ma vuoi bene, anzi, io intenzione di regalare per le scarpe te la regalo mio. Sono mai là, scusa, la detto sì, per dirti, no? Ma poi la io altre due sorelle, Rita e Pace, altre due sorelle, che erano a Milano a lavorare. Su me se fa le puttane, che non lo so, però che fa i soldi, ha comprato una casa. E quando ha comprato una casa, gli era tece in luce, fa guarda che era poi lei perché andava a dividere nel nipote. E me mi ha godito, a sono avuto sempre in casa, perché da io non ho avuto in casa, ero della casa, è stato un dispetto. No, lo dico nel momento, bisogna vedere cosa la vale, perché se no la compra me, per sé. E di costa un film poi vi meglio. E un bel appartamento a Milano, non la compra me piuttosto. Per le mai diti se, San Versace. San Giorgio e Santa Sö, ricordate San Giorgio? Sì, era un po' lì un hotel. Santa Sö, no, non era giù. E scusa, se io ci parlo con te per me, per Dio la sono. E che San Versace perché lui l'ha toccato al San Prese per dividere
ci facciamo un altro inchilato. Va bene, è d'accordo, si sera a perdere per l'amor di Dio. Allora cosa fa per dividere? Siccome la Rita la guia i buoni, che è farina con calvi. Banca Popolare di Milano, Sì, la sì, guia. era Ambrosio. Sì. Mi ha dato un paio di buoni ambrosiani, li ha divisi e andava a per ognuno. Quando l'ho portato in banca dice no, non valgono più, perché ti poteva dire fallito, ma poi domandare ai soci di Segile che poi. Segile è morto, come puoi dire te dammi i soldi? E magari Alessandro te no, niente, fa le fallite, per dire che mai a ferro te, niente. Dopo che dacci a po' all'intesa mi di proprio niente per me, hanno detto così, mi prego a fai mandare a Milano, intesa te. E quando è lei a Milano, è passato circa un mese, è arrivato al parco, e suo mio si è malato, addirittura lui parla di l'Irene. L'Irene, 1530 lire, 1500, perché dice, poi che ha fatto una serie, due lasciatori, ma la c'è però costa 1530 lire. Lui ci ha fatto su fanello, fine. L'eredità adesso zio. Succede se dai pazienza, la vita chi dà è